Il mondo è tutto un palcoscenico. E uomini e donne, tutti sono attori. E hanno proprio uscite. E proprio entrate. Nella vita un uomo interpreta più parti, che gli atti sono le sette età. Primo. Il bambino sbava e piange in braccio alla nutrice. E poi lo scolaro piagnucoloso con la sua cartella e il volto infreddolito dal mattino, che si trascina svogliato come una lumaca. Perso la scuola. E poi il soldato pieno di strampalate imprecazioni, geloso dell'onore, impulsivo e pronto al litigio, sempre alla ricerca, anche nella bocca del cannone, d'una reputazione da quattro soldi. E poi l'amante sospira come una fornace la ballata triste composta per il sopracciglio dell'amata. E poi il giudice, pancia rotonda, piena di bei capponi, occhio severo e rasatura a dovere, saggio acume, pedanteria aggiornata. Recita la sua parte. La sesta età ti trasforma in un debole pantalone in ciabatte. Le lenti al naso, una borsa al fianco, calzoni d'un tempo ancora conservati, un mondo troppo largo per le sue gambe rinsecchite, e la voce da maschio di nuovo ridotta al falsetto infantile, striduli fischi dal suono incrinato. L'ultima scena, infine, la conclusione di questa vana, strana storia, è una seconda infanzia. Puro oblio, senza denti, occhi, gusto, senza niente.